And I will always love you Will always love you Che mi dici di questo posto? Visto che siamo qui, potremmo tirare una monetina Aprendo un attimo, ti rispondo un attimo al telefono Amore, sì, mi sono appena liberata di lui Sto venendo da te, arrivo Pronto? Ah, ok, arrivo Che succede? Devo andare, ho dimenticato un modo salido L'ero prima, torno subito Aspettami, ci metto 3 minuti Grazie We will always love you Sadi, cosa hai dimenticato? No, volevo solo sapere se sto perdendo tempo Cosa no? Sto perdendo tempo Perché? No, volevo solo che tu sappia una cosa A casa mia so come farmi rispettare E non permetta a nessuno di mancarmi di rispetto, hai capito? Che succede? Perché dici questo? Senti, il tuo amore e il tuo rispetto Non voglio che me lo regali, hai capito? Questo amore e questo rispetto Se non riesci a darmelo È meglio che mi lasci andare, hai capito? dope Che è buona L'espolte Che è buona Grazie a tutti.